il primo vero bel fungo fungo moro è da scoprirlo da stirlarlo come al gioco del poker bellezza ora lo cavo piano piano non vorrei romperlo questo ripeto è il primo vero fungo della stagione chiaramente sono venuto nel posto giusto guardate la bellezza di queste strigliature il marrone col bianco eccolo qua è all'incirca un paio denti che bellezza lo trovate altri due comunque già questa è la zona ovviamente stop